Ed ecco a voi a grandissima richiesta il video sugli strumenti di pulizia. Ho preferito dividere il video in più parti per non farlo troppo lungo, troppo noioso e per darvi anche il tempo di assimilare questi concetti e metterli in pratica. E se non vorrete vedere la vostra aspirapolvere esplodere in 1000 pezzi, iscrivetevi subito al canale, cliccate sulla campanella per essere sicuri di non perdere il video, lasciatemi un bel pollice in su se vi è piaciuto, un ringraziamento speciale a Maria Grazia, grazie per essere una delle mie follower super speciali. Seguitemi anche su Facebook, Instagram, così staremo sempre vicini. La cucina è il luogo dove vengono introdotti con una certa regolarità nuovi batteri. E le spugne che vivono in un ambiente caldo-umido sono il rifugio perfetto per queste nuove colonie di batteri. Pensavi di riuscire con una passata al microonde di ammazzare il 99,9% di batteri? Sbagliato, in realtà ne ammazziamo soltanto il 60%. Come dichiarato da un articolo pubblicato su Scientific Reports, che ti linkerò nell'info box, la spugna andrebbe cambiata come lo spazzolino da denti, quindi non oltre i 3 mesi. Un passaggio importantissimo da fare tra un uso e l'altro della spugna è togliere i residui di cibo, risciacquarla completamente per togliere la schiuma e lasciarla asciugare all'aria, perché i germi si cibano anche della schiuma. Se la lasciamo umida nel lavandino, i germi potranno raddoppiarsi nel giro di soltanto 20 minuti. L'ideale sarebbe usare 2 spugne, così nel frattempo che una si asciuga utilizziamo l'altra. Una volta alla settimana la mettiamo in lavastoviglie, ogni 2 settimane la disinfettiamo con una soluzione di acqua e candeggina, 9 parti di acqua, 1 parte di candeggina, e i germi moriranno all'istante. Dopodiché la risciacquiamo e la lasciamo asciugare. Dopo ogni utilizzo dell'aspirapolvere passo un dischetto di cotone o un pezzo di carta igienica imbevuti di aceto per togliere i residui più grossi, i capelli, e se non riesco a staccare i capelli li posso anche tagliare con delle forbicine. Per quanto riguarda la sostituzione del sacchetto dell'aspirapolvere seguiamo le istruzioni del manuale, mentre di solito se si tratta di un aspirapolvere senza fili il serbatoio andrebbe svuotato ad ogni utilizzo. Quando cambiamo il sacchetto passiamo anche un panno all'interno dell'aspirapolvere, mentre per i punti che sono difficili da raggiungere usiamo un pennellino. Mentre per l'aspirapolvere senza fili possiamo semplicemente passare un panno all'interno del serbatoio o pulirlo direttamente sotto l'acqua. Ogni 2 o 3 mesi facciamo una pulizia più approfondita sia dell'aspirapolvere che di tutti gli accessori. Usiamo un panno per la pulizia della spazzola, se si possono staccare i pezzi come nel caso della folletto, la lavo con una spazzola e semplicemente dell'acqua e del sapone. Per le spazzole e per tutti quegli accessori dove ci sono capelli aggrovigliati o polvere difficili da staccare, possiamo utilizzare un pettine a denti stretti. Ricordiamoci anche di pulire le ruote sempre con un panno. Puliamo anche il tubo. Io utilizzo la spazzola per spolverare i termosifoni. Laviamo il filtro secondo il manuale di istruzioni e lasciamolo asciugare almeno per 24 ore. Laviamo immediatamente i panni in microfibra quando sono sporchi, perché se li utilizziamo possono rovinare le superfici. Per il lavaggio li mettiamo in lavatrice o con altri panni microfibra o con panni sempre in tessuto sintetico, perché se li mettiamo con panni di cotone attireranno tutte le fibre del cotone e non va bene. Laviamoli alla massima temperatura consentita nell'etichetta, non usiamo ammorbidente e non usiamo candeggina, utilizziamo un normale detersivo per bucato e se sono presenti delle macchie li possiamo pretrattare con il normale smacchiatore. Lasciamoli asciugare all'aria perché ci impiegheranno davvero pochissimo, se vogliamo però utilizzare a tutti i costi l'asciugatrice, utilizziamola al minimo della temperatura. La vita dei panni microfibra è davvero lunghissima perché dovrebbero resistere a 500 lavaggi, quindi se ipotizziamo un lavaggio a settimana dovrebbero durare almeno 10 anni.
mentre per tutti gli altri panni è consigliato un lavaggio almeno a 60 gradi o, se non è possibile lavarli con acqua calda, in acqua fredda e candeggina. Se lo usate quotidianamente basterà risciacquarlo con acqua pulita e lasciarlo asciugare a testa in giù. Una volta alla settimana facciamo un lavaggio più accurato in lavatrice a 60 o 70 gradi, oppure lo immergiamo nel secchio con acqua fredda e candeggina per alcune ore, dopodiché lo strizziamo bene e lo lasciamo asciugare, se possibile al sole, a testa in giù. Non ti perdere il mio ultimo video per togliere ogni tipo di macchia con dei rimedi semplici che abbiamo in casa, e noi ci vediamo prestissimo. Un bacio! Mua!